Ciao a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovissimo video. Oggi vi porterò quello che è la mia personale configurazione del 2021 di circa marzo-aprile 2021. Per quanto ci riguarda abbiamo un budget di 1800 euro, che è un budget molto elevato e si possono comprare veramente ottimi componenti per un PC. Ma ragazzi, non perdiamo molto tempo e cominciamo subito con la configurazione. Come scheda madre andiamo subito a guardare un Asus Prime Z590P, che è una scheda madre socket Intel, appunto il socket CPU è una LGA 1200, la RAM è DDR4 ed è appunto compatibile con la 10ª e l'11ª generazione Intel, solo con queste due ragazzi. Quindi guardando il prezzo riuscirete più o meno a capire tutti qual è il processore. Questa scheda appunto ci dà la possibilità di questa scheda ci dà la possibilità di avere appunto la CPU. Qua ci andremo a porre il processore, scusate, che verrà fissato con 4 viti, sul quale verrà fissato con delle 4 viti dove verrà applicata la pasta termica sul processore, il raffreddamento liquido. Poi abbiamo 4 banchi di RAM, la disponibilità di mettere 4 banchi di RAM. Qua ci andrà apposta l'M2 e qui installata la scheda grafica. Appunto, come potete vedere, dà la disponibilità di 4 PCI Express slot, scusate, con PCI Express 4.0, 3 slot di M2 che sono veramente tanti, HDMI, poi LAN da 2.5 GB al secondo, USB 3.2 di generazione 2x2 e in più abbiamo anche il tipo C. E quindi questo qui ragazzi è la scheda madre. Dopodiché questo qui è il processore Intel Core i7 10700, è un box questo, quindi all'interno non viene dato il raffreddamento della CPU da stock, quindi non troveremo il raffreddamento fornito dalla Intel. Il prezzo si aggira attorno ai 308 euro, che è un prezzo abbastanza buono per un processore del genere. E questo processore appunto è di 10ª generazione 10700K ed è unlocked, quindi è overclockabile e gira in base a 3,80 GHz al secondo. L'attacco è un LGA 1200, come avevamo già visto in precedenza, e si aggira a un vantaggio di circa 125 watt. Appunto abbiamo una cache di 16 MB che ci permette veramente di poter giocare a qualunque tipo di gioco. La scheda grafica, purtroppo questa scheda grafica non è acquistabile da Amazon, proprio perché questa scheda grafica è appunto di nuova generazione, di ultimissima generazione, e l'Nvidia pone veramente pochi droppa veramente troppe poche schede grafiche in base a quante sono quelle acquistabili. Quindi purtroppo il prossimo drop sarà circa l'11 di aprile e verranno droppate veramente poche schede di ogni tipo e quindi verranno esaurite all'incirca in 15 secondi. Questa scheda grafica è una delle migliori nel mercato, appunto è la 3070, la serie 30 di Nvidia, e questa scheda si aggira all'incirca 680 euro, non viene posto il prezzo qua, ma sono circa 750 dollari, che sono all'incirca 680 euro. E questa scheda in particolare ha 8 GB di RAM video, che sono veramente tantissimi. Ci si può tranquillamente giocare a Warzone all'incirca con 180 fps o 140, comunque siamo intorno a quel numero lì, e ha un vantaggio di 750 watt, che sono veramente una marea. Questa scheda qua in particolare ve la raccomando molto, non tanto quella della ROG Strix, ma qualunque serie 3000 della Intel, quindi 3060, 3060 Ti,
3070, 3080, 3090 ve le raccomando molto perché danno la disponibilità del ray tracing, del DLSS e appunto dell'Ampere Arc, che sono feature particolari che appunto GeForce pone ai propri player per aumentare e diciamo abbellire l'esperienza di gioco. Dopodiché come RAM troviamo come RAM abbiamo della Crucial Ballistics da 3200 MHz DDR4 che ci appunto dà la possibilità con 16 GB di RAM, che sono tanti. Io ragazzi vi sconsiglio di porne 32 se non fate rendering video, perché 16 GB di RAM sono veramente tanti, ma tanti, quindi io vi sconsiglio di comprarne 32 o 64 perché sono veramente un taglio esagerato di grandezza. Questo componente si aggira intorno ai 117 euro e dà la feature di RGB, quindi appunto con il case che andremo a vedere dopo, che non è RGB ma comunque ha un taglio in acrilico che si possa vedere all'interno del computer, diciamo che ha il suo bel aspetto. E questo è compatibile con Asus Aura, MSI Mystic Light, Gigabyte Aorus, Graphics Engine e molti altri sistemi, in modo che i colori possano essere sincronizzati. E come alimentatore, appunto, come ero venuto a dire prima, riguardo alla scheda, è una Corsair HX 1000i. È appunto un alimentatore da 1000 watt. Voi potrete perfettamente dire che sono tanti, sono ragazzi veramente tanti, 1000 watt, ma per quella che è la nostra configurazione è il taglio giusto di wattaggio, sono 1000 watt. 1000 watt ragazzi ci dà la possibilità di effettuare in futuro un upgrade di scheda grafica, se mai uscirà la serie 40 di Nvidia, ma sono ancora fati quelli, sono ancora leggende, quindi non si sa ancora nulla. Comunque sono 1000 watt, quindi ci possiamo veramente porre qualunque cosa su questo alimentatore, però purtroppo il prezzo pecca un po', perché 235 euro di alimentatore sono tanti, ma io ho deciso di spendere un po' di più per potermi concedere la possibilità di, a parte avere un alimentatore di marca, poter utilizzare questo alimentatore anche in eventuali PC futuri. Come case ho deciso di scegliere il Corsair 275R Airflow, che appunto ha un vetro temperato in acrilico, che appunto si può scorgere l'interno del computer, e questo PC ha, se non sbaglio, 3 ventole. Sì, 3 ventole da 120 mm. E questo PC ho deciso di scegliere questo case in particolare perché personalmente mi piace molto l'estetica del case. Per me è molto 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 bello. Su questo PC sono andato a fare dei calcoli e delle misure e riusciremo a porre riusciremo a porre anche il nostro raffreddamento per la CPU in questo, dato che la CPU sarebbe posta all'incirca in questa zona qua, la CPU la si può andare a porre o sopra oppure in questo buco qua, ma in questo buco qua ragazzi non penso proprio, perché se no dopo non abbiamo lo scorrimento di aria, quindi probabilmente sul soffitto del PC. Appunto il prezzo si aggira ai 77,90 €, che quindi è un case di qualità e ha un prezzo importante, ma soprattutto una feature molto importante di questo PC, di questo case, scusatemi, è la disponibilità di poter tenere fino a 4 SSD e 2 hard disk, che sono veramente ragazzi tanti, ma veramente tanti.
la pasta termica ho deciso comunque di metterla all'interno del prezzo, perché chi costruisse il PC per la prima volta, la pasta termica va posta e va comprata. Quindi se assemblate un PC da soli, vi serve la pasta termica per assicurarvi che il processore non vada a dare problemi durante l'utilizzo del PC. Questo è il sistema di raffreddamento liquido che io ho scelto. Non l'ho scelto in particolare perché è RGB, ma l'ho scelto perché il prezzo mi dava la possibilità di poter effettivamente abbinare a quello che ho di processore per quanto riguarda il prezzo. Quindi sono riuscito a combinare sia il prezzo che la CPU. Quindi in poche parole lo dico in un modo un po' più semplice. Questo raffreddamento liquido mi permette delle maggiori prestazioni. Maggiori prestazioni vengono date perché la CPU viene raffreddata in un modo più efficiente. Dato che utilizziamo una pasta termica che è ha delle prestazioni elevate, con il raffreddamento liquido questo ci dà la possibilità di utilizzarlo in modo corretto. Come potete vedere, qua c'è scritto anche compatibile con la maggior parte dei microprocessori sul mercato Intel AMD di 10ª generazione. Quindi noi possiamo perfettamente abbinarlo a quello che avevamo prima. Ho deciso di scegliere, siamo arrivati in fondo alle memorie, siamo arrivati alle ROM, diciamo, cioè alle memorie fisse e lungo termine. Allora, ho scelto come SSD un Crucial MX 500, appunto da 500 GB, su cui ci andrò poi a porre gli eventuali giochi o eventuali altre cose che non sia il sistema operativo. Ho deciso di scegliere un SSD perché l'SSD mi dà la possibilità di poter scaricare cose fino a 560 MB al secondo. E appunto questo ci darà la possibilità di scaricare i giochi velocemente e di fare eventuali upgrade veramente alla velocità della luce, come appunto avviene su PlayStation 5. Come ultimo pezzo, dato che la nostra scheda madre ce lo consente, ho preso la decisione di mettere un M2. Sulla nostra scheda madre non so il perché, forse ho letto male la descrizione, ma c'era scritto che si potevano porre fino a 3 M2. L'M2 sono, diciamo, le SSD di ultima generazione e questa SSD ci permette di fare fino a 2400 MB al secondo, ragazzi. 2400 MB al secondo sono all'incirca 2 GB. Quindi può scaricare alla velocità di 2 GB al secondo, che sono, ragazzi, veramente tanti. 46 euro. Io personalmente abbino su questa parte di sistema non andrò ad installare cose esterne, cioè la vorrei tenere, diciamo, vergine, poiché lasciandola diciamo vergine senza mai toccarla, questa parte qua del sistema, sono sicuro che non avrò mai problemi a livello di sistema. Quindi, ragazzi, questa era la mia composizione. Se voi avete eventuali problemi, venite a parlare con me e scrivete nei commenti se avete eventuali dubbi o altre cose del genere. Lasciate un like, lasciate un commento e iscrivetevi al canale. Ragazzi, vi ringrazio molto e ci vediamo nel prossimo video. Ciao a tutti!